Ciao Amo! Ciao! Ciao Tessari! Ciao chi? Succa! Evviva l'ungheria! E' l'ungherese! Sì, sto filmando tutto storto! Se no vuoi un ombrellino? Vuoi un ombrellino? Lo butto al culo? Ma che cacchio ne so! Amo cucciolina, sempre cicciolina! Fa cagare anche il panorama da qui! Hai finito a fregnare la minchia con sta cosa? Voglio morire! Mo' mi vado a buttare dentro a dubbio! Solo fregnacci escono da queste bocche! E' vero sì! Te lo giuro! Vediamo che l'ungherese sale e si abbardica! Si sa per uscire una tette! Faccio scatto giuro! Sì? Ti voglio bene! Ma vaffanculo! Devono seccare le marie! Non mi cagano! E' tutta la vacanza che non mi considerano! E' mai giocato a 1, 2, 3? Stella? Zucca! Che sperate di fare vervi così? Gli regatoni! Gli regatoni? Amo! Questa cazzo mi vuole! A me mi siccheranno le mani! Non lo sa, Madonna! Hai trovato il wifi? Mi compro il zucchero filato! Mi compro il zucchero filato! Il zucchero filato!